forza non fa passare l'annunzio. Agenzia matrimoniale. Fai qui. L'abbiamo fatto passare. L'abbiamo fatto passare. Isabelle che mi fa. Oh, e se venire? E lo vedo bene che siamo. De che vuoi? Venire dire, se tu dire pas, mi prestare la bottiglia di vino. È in caro. Ma come in caro? Si sembra pas che viene tutti i giorni. Fai 6 co che vedi da questa settimana. Sapete spacco tutti. Sapete che te fuori. E che voi non fa contare? Ma se vuoi spamare da coppiare servizio, io però daio. E se sono la solita farlo? E beh, deve essere su un malato, perché dai, non mi deve sgariare. Boh, sta qui che mi fa una tirata via la cotta. Vedi un po' se crantine le die. E un annuncio si occupato del piccolo creione. E se non si vede che secca la fame e la fine per essere maritata. Oh, là come si vede, sarei per l'umidità. Ma mi viene l'idea. Se gli faccio una farsa, gli sa una buona blago per regarsi a Dio. Alla mia. Te, vai chi tu mi. Mi resto più che devo vedere, e lo spalla su. Spara più la bottiglia. Oh. Ma è ben chiaro, e spara non è come ti dici. De che? Venisme un po' in tale ring che mi renda mai e in cama accusare si mette dai, garotte da chi se vuoi fare che te pulite stila con te scuomo, io dico, ti vai dell'altro al mondo, volta atrás, tu mi è buono. Stai un po' di cazzo. Tranquillo perché li butto. Oh, toujours d'accidenti. Entrás! Bonjour, Médé! C'est aqui? Ah, est-ce que Carle? Avete pas besoin de piccare, la porte era pas barrado. Io avant d'entrar, passare toujours à la porte. Surtout, des impayés l'autre jour qui rentrèrent francamente din che stavo e che mi trouvèrent nas a nas e me ne fait la mitanusa. Et te fais que ma mission? Regarde, c'est pas des Yewais. Ne garde pas de tu. Mais tout le pays savait qu'un jour, l'homme da che lo femme rentrait derrière tu. E te veder mi vero che mitanus, te garde la bonottanado. Oh, pas me avem 10 fa de mal, ouais. Abbia ti fa di mal. De sûr, abbia pas vu l'hôtel. Allez, bon, hein, vai bene. Ah, Te, vai je bene. passe bardia e perde tout mon temps. Te, va qui le journal de l'agriculture e a une lettre. Ah, Vende Vesum. vai bene qua, tu sei pesito. A due di novembre è mai d'accordo sapere de Montevideo? Faut bien se tenir au courant de ce qui se passe. Et la legge se pas. Non. Ah, ta gradaria ne sa per caues. E beh, non so pas, che mi dici? Non so pas. Bon, vai bene. Se vos rendire, garde tes secrets. Io vou continuare ma tornado, eh? Allez, adussia. Adussia, scavo. Ah, in cava la responsa d'annunzio. Lì che mi dice che la cosa. Non si fa più che io. Non si fa. Ah, oh! Mi dice che vai venire a queste vespe. E ne farà tre. E tombo bene. Se vogliamo fare a fare. Conosci bene? Sapete che sgai le presente queste su lì? Des impieghi che mi fanno uso e morta con questa vita. Se vuoi chi che vive uno, che mi informerà, sapete più di che deve venire. Oh, ma che la regetta bene. È uno satano, e dai vedi tutte di meno. Ma che volete? Mi fai per mangiare e també lavavo per da solo di fusco. Ma vedi, guarda come si. Se tu è strassato, il y a 6 mesi, ah, fai 6 mesi che dici da piccare un po' di sanitaria. Ma sai passare uguale bene. E a chi ha lo stavo e sale, se tu spendi andrà,
E come se fa fare la cucina, deve nourrirsi dei formaggi, dei saucisses, d'olivo e del pane. Si è même pas capable di fare un numero. Allora gli zio, li mangi che due. Tutti i dimanche mattina fanno cuocere la penula alla ciaminea e tira da qui. Ma è come cosa sa, gli zio due. A cosa? Ma che un regime! Hai poi da garantare il colesterolo. C'est che non parle per tutto che è un colesterolo. E quelli che là se li passa sulla figura, sape pas trop ce che è. Bene un po' di vermi, chi che un rosino di tripo, come un vermi solitari, e in tutti i casi, bien paragantà. Infine, pour più l'anziano, mais il faut assaggiare di questo caso. Io posso pas restare santé. E che vuole, di la natura. Aussi, il fa passare un annuncio sul giornale. Vende paresse. La dizione tutta. Pacchi. Monsieur Veuse, esio. 38 anni. Bonne façon, on marque pas trop mal, on peut dire. Pour une orange, on est des forts, on marque pas trop mal, mais qui veut dire, mais c'est vrai. Espérance. A poi vedrai che spera bene di me maritare. Certo, fin giugno, situazione e rapport per cumulare e giustinos. E scrive a me de parpaillon vilodio. Oh, hai le surprise, vedete? Ne ha tre che devo venire a vedere queste vespe. Ma vedi, siamo tutti intimidati. Come se era in caro un nome, Ah. Oh, de l'Oustau! Cauia, Martin. Y'a qu'aucune? Oh, m'aider! Oh, dice a mai, io che pas le temps. E un caro che vient per me, même coucou d'arrêt. Et c'est ici que les simples amis? Oh, excusez-moi, Calisto, t'as dit pas écouté que. Mais que bon mentadus. Justament, il ouvert. Il bouffe à desbanar les bio. Oh, d'accord. Et figure-toi que d'avalar cerca de tabac au village. Fumez studio. Quand davant le camin fou de la gianada, un révolu m'a importé le capello. Espera ancora che la restaccabe un taponas. C'est Io che sia un cavis mal de deng. Mal de Deus, foutre-nous. Aí o rastelieto não. Alors te disais que la bise m'avait importé le capello. Les bises passaient par-dessus la sébisse qui voulait comme une tartarasse. Ils allaient tomber dans la luzerne du Basile de Vedau. Oh, sabe, oh. C'est entré dans la terre par une trau qui avait dans la baragne. Et à qui faisiez-vous le capello qui se branle le sable sous une matte de luzerne, digo, à 30 pas de yeux. Comme me baisse per la massa, digo. Une foutras de les bras, mais juste disco di paix. Era qui la garçon. Et si c'est allé tranquillement. Oh, faut dire c'est dans la mais un de tir et pareil. De ségur, avait pas mon fusil. Ah. Alors, comme elle est pas de ta grange, si elle est venu te alors oui, prends le caillou et le fusil, mais c'est le ségur de la tuer. Oh, io l'hai palotei dans la cassa, ouais. Comme une cassaille comme tu, refusaries de venir à l'ebre. Te dice che io hai palotei, io hai da fare il trin, espere de gente, e, beh, ascolta, te vedi, aske de prende mon fusil, beh, e sono le uccidi, si le uccidi passano. Alors, vedi, te va spostare un terme di un cammino desirabile. Va. Giusto in face, l'udraio che vai un cabanon cui io seguo. Va. La miras passare, potete pas la mancare. Bon, mais, il est bon. Mai, si l'aurai uccisi. Oh, il est fort. Mai, bagliolé des bonnes cartouches. Oh, te vedi, manco un po' di cappuccio. Te vedi. Dai, sono buoni, io Son che la buono. faccio À tout tard, hein. a tutt'aro. La mancherà. L'ha già capito adesso. Che te manca. Ai. Ah, ici. Caillot, t'es. C'est là, t'es.
Ma mi sembra che è qualcuno che arriva chi mai? Pa me. E si fa il suo. E spero per la prima avventura che ti arriva un po'. Buongiorno, te. Oh, excusez-moi, qu'est-ce que t'as dit? Eh ben, venez fare ma picciotto promenade come tutti i giorni. Oh, Hai montagne jusqu'à ta terra, il y a du gualinier. Et cresi de ta trouva, entrin de rebundat is olivier. Ma Iris, ils ont dit. Je ne travaillais pas. Je cerco une femme. cerques une fermo. Oh, Ah ben, anche lo impego. e ne vuole E le marina. avremo passi ai mesi che la si morto. Oh, da che ho bisogno a sa. Oh, me vuole le marina aussi, il fa passare la paresse d'annuncio sul giornale. Va bene? Te le gis. Allora, chi è? Oh, vedi. Non te ne può. Ah, chi è? Te. Monsieur Presidente. Oh. Eh ben. E has avuto de résultat? Oh, ne ha tre che devo venire a vedere queste vestre. Eh ben, de ségur qu'à quel fermo, Van sen tourna al gran corso e curro te veiran. E per de che sentono rien? Dico, se io un bell'uomo? Ah, si es belè un bel home. Ah. Ma il sembla di un bumian. Monsieur presentem ben. Ben, si es pas difficile. Digo, e si es pas regardar. Que se y avait un concours d'estrade ou de pugnetto, e ben de ségur que es un premier preve. Digo, e tu non sai, puli? Ah, ouais. Une verdadero pour carrière. Oh, dico, quand même. Digo, un tavolo pieno di cucchiai di uovo. Vedi, il y a des feuilles de saucisson, Dai, sto un po' tranquille. des mesillons d'olivo, il y a des sego d'aglio. ouais. Tutto a cosa sulla tavola. E parle pas du resto, dico. Il y a can de temps che fa scuba e le va la puso. E de sempre che voi sono morto. E creses che non stavo ansi in fare la linghetta uno fermo? Ah, sbello su. Ma che puoi fare? Ben d'abord, te mettre des vesti convenabili. Dico, è pas un pario de braio che sia che fa strassa? Sa che deve essere dai patroni, i fai de braio. Ah, sì, allora che pensi? Hai un costume nuovo. Lo devo incarmanare, fai che tu già anche a marità. E vedi, hai pas così, hai più lo magri. Eh ben vai vite lo mettere, despaccio te. Bon. Du tengue souverain, e passerà un po' di fatto sull'immobile. Anche un paure mi deve, me fai pietà. Vendri un bene e fai le suminaglie. Ma di che pensaria di gente? Ya talmente maridolengo. Ah, poi un po' ne già. Ma parli la camminare, io me li sento un po' agitato, vedi? Guarda sa che lo fa, lo sacco. Mon Dieu, è colpa di me, non devo tu a co. Ui, vedi? È più respiro, ma co. Ah, vedi? È sbrave, mi devi. E farie lo buono di uno fermo, Appela a busche. Brio pas lo staue, la rosunda avviene te lo si vado, sape per i fa, da fa. L'abbiamo messo per la catasi. Adesso mi puta con le fuori. Ma mi sembra che abbiamo, che voglio posto un po' di novidade, avant di fare riparare su un annuncio, E là quello che vai venire a chi ora dopo, vai capitare. Stevi? Allez, piacemi io. Vuoi passare un po' di scupo? Ha dei mobili che senso va bene. Come vai? E per dire d'abord messo un cappello un po' come fa. Curioso. E t'ha cavato. Io sapevo, me sapeva che fare, era come un zio, Ha dit dove io? Fallo no! Alors dès que fa tires? Tire. Ah, oh, vedi, ecco, allez.
has messo cavato dessus ta camisa. Oh. Come sto già trincando, Dio? Arrêtez-le. Oh, t'as boutique, dico! Oh Dio, boutique pour te! Oh, che devi dare che li fermo, devi ancora. Infine, sembra spailogravio de moda. Ah, ma siete un po' un natalino? Ma io me si di sale ni esfasa. Come vai? Alors digo, me dices que ni a tres que han respondido a tu anuncio? Oh, ne ha tre, vedi. Va a venire a vedere che ste verso, vedete via lì dentro. Ti arriverà de bottonare? Oui, arrivo. Oui. Regarde. Regarde bien. Alors, d'abord, on n'est pas délégué? Oh, le Dieu, c'est pour qu'on gagne. Ah, monsieur, hai leggi vostro annuncio di lumidi libri e voudrieu répondre per vedere se podríem faire. Hai 39 ans. Come più a peu près, ma in Paris, c'est pas mal de vite aussi. Ah. E ben forse mesfisada aquele che pare un personaggio. De fes qu'il y a, sono come aquelli vieilli sotto cantinta di nou, ma che perde tutto, sono tutti rovinato. Hai sognato a Mairo, che era malauto e che è defuntato da qualche mese. Mio padre va a essere marito e abita a Lustau e mi sa il numero fermo. Che? È statina buona affare qua? La bella madre che stira l'arteo e non bel padre che occupa di suo costà? Hai qualche ben della parte che mi vende la madre. Quante dicevo che io di speranza? Oh, mais t'as un po' potrà pas finire de le dire. Ça que vous agrade, vendrai vous veire perché se mettegen d'accord. Avec che de telefonar a mi vesin per gli dire l'un giuro e l'uro che vous convenu. Mi farà la commission. Ben ici le numéro. Ah oh, è ben concluso. E alors dico a telefonar. Oh, il telefono penso, si fa telefonare. Bon, leggi l'identità. Allez. La solide. Quoi ça va des souvenirs? Alors, monsieur, à la lecture de votre annuncio, hai pensato che podiam sen devenir tutti dus. Si vous veus também, e la solitude me peso, come tu. Abite aveis dins un HLM e sarei contento dalla vivere in campagna. Ben capitaria aqui. Alors, si au bon on fait modustau et surtout fino cuisiniero, tu peux s'y slipper. Hein? Alors, si vous laissez me faire ça ou prequinte giù un po' de anavere, mi rendrai a vivo Dio en mobiletto, digo. Es mai deludito che io che non te mobiletto. Allora, che mi diresti? Che vuoi fare? Solamente che lo di personaggio. È bello pas trop giovane, ouais? Oh, vi ben, après tout, vorrei miei un film che sia un po' maduro là, sa, e che sa, c'è ben cucinato e tieni in un stau. Perché ne ha tre? Vuoi così? Alors, passons à la 13e. Alors, monsieur, venendo sau per lo giornale, e come tutti dicono, hai vitamine leggi gli annunci matrimoniali. A quello interessa, che maridai. Alors, hai tombato sulla vostra. E crede che vostra proposizione mi convendria perfettamente. Hai pas ancora incontrato l'uomo della vita. A me, vuole pas restare sempre come mi pare. Sono ben brave, ma pas trop moderno. Hai già di fortuna per il momento, ma hai come se io sono solo enfant. Tout ce qui appartient à mi parent me revendra. Alors, la ferme et même un pulitusta o en vilo che s'arrenda. Alors dico, D'accord. digasme curo vules che se rescontren, mi farai un plaisir de venir catecano. Alors a che la scuvo tu, ad speranza, sulla men, puoi sperare lontano. Li parents sono pas moderno come dice, ma ecco, fai pas che c'è d'antichità, Ma sta finito di cercare di più su di io. Faria miei di mi rimontare il muro, Vedi, che la riscontro è sporca, e ancora un po' mi stundrio, Tu hai fatto spaluniai, dico ti vuoi maritare o no? E ora mi vuole rimaritare, ma sa, se poi una piccola causa può disincadenare per la vita.
la première offense, è pas trop ben capitale. Alors, vous dites pas ben gagnant encore. Mais Rousseau, parce que tu dis, a fait une bonne action dans sa vie. C'est nana de l'autre monde. Et, là, on ne peut pas espérer quoi, in tout scola, même pour chance. Eh bien, ça, non può pas dire che ti fa che sto d'illusione. Che vuoi, che è sbuglienta, che non hai goffreggio. Ah, a resumo, vai. Ascolta, voi miei si per sfisare. Allora, dico me, la quinte che vai venire tutto tard. Li hai convidato tutti e tre, che io voglio pas de longo perdere mon tempo. Tutti e tre? Oh, van venire tutto tard, aderenti, defileranno come giunchiero cantante. E a pensare che faudrait lui offrir un carène. Lei pas fait ça. Ah, ça, mais nous autres, les hommes, n'avons pas bien l'habitude de rester auprès. Também. Pas bien, on n'est pas une frite à garder. Oh, ben sûr que non. Mais Rousseau ne faisait pas des vins de nozze. Ah, si, mais nous faisons bon. Ça dit quoi de bon? Non, pas un bon che resta qui d'un gaire. Dopo non resta un fondo. Ah, ne resta un scaccione. Sotto le scaglie della cavo. A cosa farà? L'uocher, te. E più di tempo fanno cautivere e cerco quelli che seguono patron Berca, sa, Berca. E che lo trova? Buoni! Bebè, gli dura entrare, come gli devo dire? A che può fare? Non può parlare? Buoni! Vedi sul carré che li vede? Non può pas dire, sul carré. A che? Zuma ya che chi sale? Aqui, ne mica triste. Ah, olha para na bam. Ui, pode pas même pas li paname li trau. Ah, aqui n'ha eu une galère zé. Accord, oui, accord es o zoom que faia de panamam. E me detelo de matalas. E bem, sapes que a copa não bem, allora ver aquele verde como vai brilhar. Vê, a cor de terra, olha. Sabe pas como ele faz para trouver trésor que sou pas embarcar e un peu propre. Te, aqui. Aí tu olha scaccione. Vê, tu metes aqui. Ah, bem. E ben digo, aro que tu és em place, eh? Devo entrar qua. E particolarmente maneira. Riccardo, Riccardo. E ben ve men vo, te là si mette digo, e buono chance, eh? Te n'en es pas, Elie. Te n'en es pas. Ah, voudrions que venisse aqui de feu. Tu que has de sen, de bon sen, me diries ce que ne penses. Me digo, vos rire me di, si es pour un vieil per te decida sulle. E poi si te disi o pren aquilo, e che commartia se pas, eh? Eh bien, ne faries bien de reproches, eh? Non, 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 ne te ferai pas de reproche. Non. Non. D'abord, te ne demande pas de ne choisir une, non? Non. Me diries sous la bain, se i vese te de fau, couriu pas vis. Me rendries un grand service, eh? Bon, ben, vai, es ben per te faire plaisir, eh? Vai. C'est bien bravo. Digo, dès che van pensare che li femo, de me veire ici, ça ne va. Pensaran ce que voudran. I dirai che eres un vesino che venis maduro e de commission. Après tout, si è di mondo stau. Bon, ben, il n'y a plus qu'à atteindre alors, oui. Je me lève les ouvre, regarde un peu ici. Ah, la fenêtre, il n'y a pas une. Mais, oh, pas, il dit, il y a une qui s'aduse, il a dit le camin. Oh, Oh là, et pour une mobilette. Mais ça se rappelle au thé qui fait des bravos gambado, oui. Come corre? Elle a pris ça, oui. Oh! oh, ils accueillent des maisons. Ils accueillent des maisons. Allez, un po' santa, eh? Oh, come ora più forte, la faccio venire la première. Ah, oh. Entrate, madame. Bonjour. Bonjour, madame. Est-ce bien madame Bartomeu qui a l'honneur de salutar? Il savait pas que l'homme est là, il est de belle manière, oui. Oh, je suis Ernestino Bartomeu.
Veniez per l'annuncio. Ben sì. Subela ou pas la première? Sì, oh, cosa non vedi, no, che veniva a dire di commissione. Oh, te non è spazio io, che dai papagasso che mi ha detto. Mais partez pas. Ah. Non, excuse, va ouais, jusqu'à ton jardin. Ai vis qu'à vies une d'hiver. Oh, poulier, come quoi. Oh, e ben ve va un enchiare cau livro. E io, li limas manca per un mio. Oh, l'umano. Alors va à ton jardin, hein? Vai, tu, vai. Ah, c'est ta route, madame, Alors, madame Bartomeu, ai so che lei leggi sul vostro letto, siate Deus, e volete vous remariare. Et il y a 12 ans que mon parent est mort. Et il y a une rose enceinte. Et vous regrettez pour. Mais, que vous laisse. Il y a plus juste de famille. Et avec 10 agues d'enfants. Et comme si il y a dit la force de l'âge, je ne vous pas finir ma vie de comme accord. Scusate, se vous scopre, e se sia un po' curioso, che non sta? Monsieur, a causa sono cause che se demando gaire meno femo? Tammy, se siamo per se marida, mais avete des obligations de vous répondre. Hai 42 ans. Oh, poi se fa. Ma il crese-me su ben conservato. E ora spavus plagne de eu en che sieghe. Dise ben, en che sieghe. Bon, vi rincopre. Ma dices che sia buono fermo do stau. Ah, de ségur. Avant de me maridar, he reemplaçado vez en avocat. E havia souvent fez de mundadina. Sabe faire li plafin e também tenir no tal bourgeois. Oh, ma sapete, e sì, è non stau borghese. Siamo alla campagna. Beleu. Mas o cau Paulo mais ben Paulo men. Ah, oh. Puis, sabes, mon nom est quel ouvrier. Alors, ben vite. Farai, ben c'est qu'il y aura faire pour des familles, vous dire. Eh bien, madame, io so che mi dai un marito in bus. Così tu, è che sapessi cucinare. Ma di finto fermo. Oh, ero patto ingaubiato per qua. Beh, fazia che non mangiavo denaro, da borraggi là, Aussi, hai pas eu force occasion de me ripalidere, des empiei che hai quittat lo stato de mi parenti. Eh ben, puteți-vos fiza de eu, per accord. Se sabiați li bon picioplate che fazia ea mon nome. De bio en sauce, de tripo, Che tripo, de cacalauso, alla placca. e sabete também giusi di vin che van e me ciacopla. Hai apres accord vez avocat. E après Paolo, madame, di che vivo sto per morire giovine? Un premier avia cantata malattia che si ravolo fece. Appello a cola si ruso. E sa co che l'ha menato, che l'ha portato? Figura-vous che nous, gli faziei de boni cause che aveva più gaire d'appetito per gaire. De vincau, de quenchina, Sì. sembrava che l'aveva miei, aveva di gauto rugio. E tutto e niente. Me la bugheru senso cuni senso. Ero tombarrede sulla plaza della porta. Sì. Ben, vous me dessinez che era un attacco da puplessio, da pulugio. Da pulugio, vuole dire. Oh. Oh. Beleu. Ma sapete che li modi me dessinne. Sono tutti poi. Eu crese che Ganten marico de suleu. Bari lo so. Lo so, mai.
En tutte le case peccaire. Mourigues, sur des religieux. Ah, ben là, faut pas croire. Là. Et vous regrettez tout. Ah, on comprend bien, mais enfin. Enfin, siamo qui per parlare di un. Ah, ouais. E per revenire a nostri affari. Beh, pensas che per essere vostro figlio? La esprum? Vostro grangio sembra pulito? Perché ne pensas? Eh bien, Madame Bartolion vous dirai que me desplaces pas. Dirai même che mi places forza. Sulla main sta una piccola affare con essere maridato. E voudrais pas m'engager à la lugero. Alors, ve, réfléchirai d'accord à cette pause et vous ferai sempre se prudent continuer à se veiller. Ben, alors, monsieur, me resto plus qu'à mes nanas. Esperate un momento, devi la laisser. Fai cauta a me, mon momiletto, e poi buttare la l'aria, Pas de refuse. Vol su naselio, trincare in sé. Je vous laisse bien. Zelio! Oh, vedi! Oh! Arrive! Oh! Di che cosa? Vedi per un po' di nosaltres. Te vedi che tu non ti veri pulire? Ah, spulio. Te, tu che mai de biai, fai un servizio. Gli alliveri e lo vinde 9 sulla tavola. Fai, sia. Là. Grazie. Fariez marrer. Ah. Sentes bem ancora. C'est bon. Ah. Est-ce que vous d'accord? Che? C'est parfait. Est-ce bon? Oui. Allora la buona vostra, madame. Alla vostra também. Il espère una buona risposta. A come studiare? Direi, pas. Oui, alors, adoucias, madame. Adoucias. Allez, vous réveillez madame Bartolio. Adoucias, je parle bien. Alors, Zelio, de che ne pensi? Has entendu ce que disiez? E oh, mi ha risponduto sotto la finestra. Oh, voilà. Alors, hai tu entendu? Et alors? Eh bien, alors, dico, has invece di morire? E perché mi dici quoi? Mi dico, has pas compreso che ero morto un nome? Ah sì, dell'attacco da Poleuggio, sempre di più. Bon, ma il y avait também un siroso du fege? Cacò, a avere me la siro di mobile? Oh, ascolta, Ah, questo fa contagioso. Ma dura pas lo microbo, pareil. Beleu, ma i sabes so che dono a quelli malautie? Eh bien, es li piccio platte tro gustus e li bon vin che li accompagnano. E senza contare che per dessus marca, eh bien, pour y agradar le colesterol. Oh, vale, ma tu colesterol? Oh, vuole dire, oh. Oh. Alors, credes que aquello la fornisce di custà? Escuto, es tu che te mariti sparai? Io e t'hai dit so che avevo a te dire. E beh, rovi desbugliote, E desbugliote di gente. Anfilà, hanno in veri dos altri. A che li potete passare questo in a 6 ore per tornare a fare mangiare? Sono figli tutti buoni. Ah. Beh, io e mi Mister, per la finestra. on te vas? E dai, va ovvero un po'. Se arrivo pas l'altro. Ah, bon. Mi sembra che intendono tu. Ah, oh, mais allora potete dire che avevi une voiture che arrivava. Ah, Oh, es un taxi, dico. bon. E ben sas che deu costar forza per venire jusqu'ici, Ça des sous. Mais deu essere quello che tengu la verità de sa madre.
Vedi, è sempre in te fai ripetere le dritte, E beh, io, scusa, mi vado in una ciambo, perché tutto sulla finestra, diventa a cantare in un deschino. A chi un me sarai ben per ascoltare, ma se tarai su e... Come fa? Oh, m'entendras, ne liras pas. Faudrait pas même que la viguesse là che lo fanno per te fare un'opinione. Le grand me diga ça, mi regarderai per lo trau della Saraio. Garde La le tapera tacchi. pas. Oh! I sacchi cari. Oh, ça fait carré. Entra. Madame Iselle, bonjour Madame Iselle. Madame Iselle, mi muletto crese. Ah, vous ne trouvez pas? Mais vous savez séparer de l'annonce? Se eu veuse, a Mario Bende me remariga. E per accordo trovare cosa dura mon pè. Esculo io. Mamma ero malato ad esempio non te. Podia pas la laisser sous letto, ni a dire un me lo stato. Ero pas souple, e non gli pas supporté a intendere. Ma io, si è pressato da aider mon proprio ménage, soprattutto mon padre. Ma trovai una giugno che va se maritare ben e che sai io più espresso di non stato. E après pas, bon, comprene, mais est-ce que savete fare la cuisine? Ah, de sicuro. Ma intendendo bene, il y a des causes che a me pas, ou qui sont trop compliquées à faire, comme les pieds paquets, par exemple. Alors, il ne faudra pas me demander à quel plat. Bene! Ah, che vous dites, vous ne voulez pas travailler en campagne. N'avez pas l'habitude et c'est trop pénible. Tendrei lo stau a cofara ventore. Mai! Ah, e piedi. Hai des meubles qui ne viennent de ma mère. Les adurai. Des meubles anciens, quand les valous. Les vostres, Oh, eh bien, ils ne sont pas trop polis. Les mettons en gravier. Et puis, faudra veillere a pintare un po' anche le muraille, anche le couleur ne plaît pas. Oh non, a poi da qui. Ma potete visitare il resto dello stau? ai. Sapete, Madame Iselle, e ne fanno solo e sputtare, nome solo, vuol dire, spatto in ordine, allora... Oh, vede, avete preso il mari dos abitudes, mais faudra vous y faire passare. Faudrait ouvrir también come un po' di piazzamento. Infine, facile di rangere un po' tutto accordo, e vendrai la settimana che viene. Il y a le taxi che mi spera e le contour d'Orvira. Per queste cose, m'arrêtez pas mai, hai une première idée de la faire. Où revere, monsieur? Où revere, Madame Iselle? Oh, possibile, quoi. Alors, me dis, Dico se dico. Y crees tu a la réincarnation? me dico si è sfadà, per che mi demande des accords. Quando che lo fermo parlavo, mi sembrava di avere uso. A tutte queste maniere, entriamo in caro, Ben, qu'est-ce qu'elle n'a pas besoin de courir à la commune pour les publications, Ah, bah non, mais si on scappa in dell'inferno, vuole pas ritornare, Come si dice? Un barriere di carretto sensibile. Pour se dire des caridos en là. Ah, se dice ainsi? Ma non più rendere come qua. Non paura che deve. Lei sa liberi parole di Pusta e parlem di tuo maritaggio. Dico, Normal. Kur provas tenen desempegada aquilo. Pa. A l'air ben decidada te passar o culase. Oh, sputo. Gli scrivai. Oh, mi sposerà pas per forza per me. E sputo, marido te leu. Come accord, la maîtresse davant nous faccia compris. Marido te leo. Se che io più che non può più gare giudio. No, me ves un peu de festivale. Infine, lei s'en veni la 13e. Mai, c'est de la même momento che les 12 premières. Anche lo parlo io. Per quasi è forza. Gagliardo fino. Ah, Gagliardo. Ma il coglione, anche le storie di colesterolo. Oh, mi joueur,
entrez. Regarde un peu. Ah, pai, pude magari accompagnare jusqu'ici. Ah, au reste des forts, hein. Mais de te au soleil, ou c'est bon, de balancer bis. Ah, il pas besoin de tu per fare la musica a fare. Devo essere un paire. Pas moderno, mai per conto la figlio. Ben rappelati che a Palermo musido, Entrade, mademoiselle. Bonjour, mademoiselle. Bonjour, monsieur, papayou. Oh, bonjour, madame. Bonjour, mademoiselle. Est-ce que vous êtes sûr? Ah non. À quoi je n'avais dit que veniez chiedere un ligno là-bas. Come? Ma se ça va vostre ligne? Pas mais, monsieur, a mis dans la règle automatique, un homme peut se débrouiller sous les. Pas se laissez pas y répéter ça. Encara che voi gai mai c'è di città e patto, so che è strassa, e da città di no, eh? C'est que, mademoiselle, io ho une machine là-bas et potete pas me permettre di donarmi un pio o un pataire. C'est que, io parlo scildo. Vous vedete qui? J'ai une machine à laver et à rester un frigo. Une cuisinière électrique, un bel gaz et mon dessous. Di vostre pattuie bene un dessous. Ma non, mademoiselle, hai rendu tutto a coio. Metti a raffrescare la cavo, fa un fiore a ciaminaio per fare il bullilulo, e a chi sulla brasa fa un coio di mi fricò. Est-ce que trouverais une fille me permettre dans quelles conditions, monsieur? E ma paura che fasia bene. Oh, beleu. Ma io i film sono liberato e vogliono più se fatta la peo per fare l'opera di Luston, eh? Beh, gente macchine a lavare, che non... Digas-me, mademoiselle. Sai ben vis. Sias venguta in giardiniera? Ah, là! L'abbiamo iscrit à monsieur! Bon. Mi pare sono pas moderne. Mon père a jamais voulu passer le permis. Bon, t'es là. Et comme me laisse pas partir sous lettre, ben, per accord, che vuole mi maritare, come accord, farai ce che vorrai. Mais, creusez bien, che pas ici, che troverai quel che me faut. Non, ne creusez pas. Eh bien, mademoiselle, vous faisiez tant bien. A trovareste sicuro qualcuno di più moderno che io. Ma io so, se unissero a fare so che vorreste. Ma mi mariterai dans quelle condition, monsieur? E ben buona chance, mademoiselle. Ah, monsieur? E che un buon Dio assuste un buon uomo che la prenderà. Eh bien, vous ne pouvez pas faire affaire, hein? Même bon, mon père donne des patientas. Adieu, monsieur Parpaillon. Addio, mademoiselle. Tiens des machines à laver, pas possible. Adieu, mademoiselle. Pas possible. Che torleri! Me vedi d'accordo di Lustau? Ben, te vese pas mal che me la minguletta. Come si dice, non solo un paio. Pas me, no, la troisième candidata vende me petta di la man come gli altri. E che può fare? Può fare passare un annuncio? Posto cercas. E per i risultati. De che ha? Ben, il y a che attende. De che speri? Digo, non hai pas dit che sperava stres febo? Oh, ma se sono tornato come ero venduto. E io sono toujours su lì. Ben, io invece uno che sa d'usila e a tutto portato. Te venne beire. Regardi dai. Ve, vai intervenire portato e... Per me, neanche tre. Che risponde all'annuncio. Ah, ben, a che l'ora voulu te fare la sorpresa. Regarda. Ve. Ma sa, aquello ha l'air ben pimpato. Credi che mi vai a gradare? Oh, vai, regarde pas che lui è foro. Spero di vedere lui di Dio. Pietra, pesavo. Venne per la l'annuncio come che aveva fatto. Voi svegliamo e muscausiamo. Perché non capito. Demeure en Avignon. Et c'est l'homme qui m'a caractérisé, il savait sûr, mais c'était là, il y a la responsabilité. Abbiamo
già mai visto un pelo tan bello, tan pulito. Regarda l'auteur che sembra pas un Santibelli. Disais, monsieur. No. Monsieur, ils ont qui qu'est-ce que les aussi que d'or? Monsieur Papayou. Mi peso d'or! Dis la caminelle. Mi peso d'or! Oh, pauvre di naso, a come ma tu di uno panduro e che sia più che di per il garçon. Mais va Stéphane, il faut you n'a pas où éviter. Tante! Qu'est-ce que tu fais ce soir che s'accorde io che lo fai no? Chiamate da chi? Oh, ma Stéphane che you n'a Da che te! mi dice, Un affetto tan pulito! Oh, io filo tan pulito, Tan dico. distinguato. Oh, tan distinguato. Madame Michel, non si tratta. Oh, il papà dico. Un affetto tan pulito, tan distinguato. Oh, mai, io também sarei distinguado, sabia un cappello assim. Tenez, madame. Permettez che la saggi. Ma io sei nome? Ma sembra un gastonè! Ma non bisogna di venire! E spero un po' nessuno di qualcuno che va a De che t'abbiamo detto? Diventava anche la vita, scusa! Bravi vedi, Thérèse Betty, ne faranno pas de charavari. Il a dit que j'étais capable, les quand je suis sur moi. Faranno pas de tapage, pour y être portateur à Dieu vedi. Vendrà a macchiere di vita, spere! Vendrà! Scusa! Io la fai ragazzi pure i capelli. Dove fa che mi vai dentro sul tetto, vedi? Non che faccio sul tetto da cucca. Non bisogna! Vai, mon capello. Dico, mi devi. Dico, regarde un po' mon capello. Oh, regarde un po' mon capello, come mi vai bene, dico. Pulì, sono contento, sono contento da cucca. Regarde un po'. Des derrière, des d'avant. Tu vai pas mal, vivo tempo. Ah oui, oui. Sta mica, ma testo. Tu vai pas mal? Vai bene, Ma Oh, sai che sono contento. dico se io mi viene un'idea, Oh, ma je savais pas come lo prendràs. eh ben, dico toujours. Tutto se io sai che hai dei moniteurs, e la radio è pas mal, se il y avait quelqu'un qui la tenesse in ordine. E fai un dessin, au moment du vostro lavoro, vai. C'est un peu pas moderno, ma potevo venire e accertate che gli apparecchi come ne fanno altro. Se il y avait quelqu'un che sa che se deve servire. Et oh, pardi. J'ai trouvé avec ça au cul. E si è subito ad esempio che si finì la barriera di fare. Passa la giornata, Se vogliesse. Et c'est vous, de qui est-ce que nous au cul? Io, mai bene mi trovo pas pour un ben. Ah, trove sobre tu che as mise tene. Di te perché? E per comprene. T'amave io quand eres garçon. Ah, ma la vie mi fai la cargo. E podia pas te demandar de m'ajudar les abari. E puis hai un es vengudo. E l'has esposado. Ma io ve, t'hai già mai oublidato? Allora vas ben? E io che sono una cercata io. E oh, vai, grande digas. Rappelle-te le proverbe. Maridote, din ton village et din ta carrière se pose. L'hai trovato! Lasciato! Va! E come fa? Bene?
Mais se eu postar o terme de Mézira, come l'avies dit qui? Dici, me n'avo fermo, sas? Quand la lèvre attraversa le camin, tira! Mais dico, monsieur Spagbo, nous sait, de venir aqui a même fusil carga? Mais c'est pas pour ce que tu as calculé? Oh, t'as quel innocent d'âge! Oh, venir aqui a même fusil, dico! Riscavo pas di già conclu. Vedi cartuccio che io una. È un cargato me de sal, triso. E la lèvre alors? De che è morto? Des non factus!